Ciao a tutti, bentornati, Virus 101 di nuovo ai comandi. Allora, lasciate perdere il colore dell'AD, ne parleremo magari nei commenti sotto o in video separato, andiamo subito a vedere il topic del giorno. Allora, oggi volevo parlare della Galaxy Map, perché? La Galaxy Map è uno strumento utilissimo, ma purtroppo un po' sottovalutato, soprattutto agli inizi. Ha tante informazioni e si capisce poco. Bla bla. Serve un po' di tempo per imparare a insomma, masticare la Galaxy Map. Però diciamo che ci sono delle cose molto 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 importanti invece che andrebbero viste all'interno della Galaxy Map. Allora, in primis andiamo un attimo a rimetterla in modalità di default, quindi in realistic, e così come si presenta mediamente a tutti. Ecco qui, vediamo tutta la bella Via Lattea e la nostra bella Galaxias qua. Allora, ripartiamo da Eotienses, che siamo lì per motivi di power playing, e così si presenta la nostra Galaxy Map. Non c'è molto da dire se non sulla prima tab abbiamo i dati della mappa, quindi se abbiamo delle navi parcheggiate lì e chi c'è, chi non c'è, a chi fa riferimento, bla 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 e tante varie cose. Allora, non scenderò troppo nei dettagli perché sennò stiamo qui a parlare per un'ora. Invece andiamo avanti abbastanza veloci e voglio farvi vedere subito una cosa molto interessante. Nella seconda tab con l'icona delle rotte è una tab molto importante perché? Perché vi presenta subito che cosa? La barra di ricerca dei sistemi, quindi qui mettete il nome del sistema, deve essere il nome preciso, spazi compresi, e potete andare direttamente al sistema. Cerchiamone uno qua, per esempio Mahei, eccolo qui, che così è anche vicino, Mahei deve essere il nome preciso. Se io metto per esempio Mahe, ok, non succede niente, non ci dà i sistemi con un nome simile, come succede in molti siti online, che sono molto più comodi e molto più utilizzabili di questo semplicissimo pannello di ricerca. La Frontiera non hanno dedicato molto spazio a questa ricerca qui, quindi fate attenzione che il nome qui deve essere assolutissimamente preciso e maiuscole e minuscole non esistono, quindi almeno da questo punto di vista non dobbiamo preoccuparci. Comunque, proseguiamo. Current location, selected location, quindi qui molto semplicemente andiamo da qui a qui, come vedete vi aiuta e vi guida già. Clic del mouse, se usate mouse e tastiera, vi farà girare la mappa, ok? Tasto destro su e giù e comunque con una certa visuale laterale e WASD vi spostate il puntatore, rotellina del mouse, zoomate e dezoomate, quindi questi diciamo sono i controlli principali se usate mouse e tastiera. Su pad sinceramente non ne ho la più pallida idea, quindi boh. Andiamo invece a vedere le cose importanti, i selettori e le voci che abbiamo qui. Economical root, fastest root, FSD boost e cosa cazzo vuol dire tutta sta roba. Allora, scusate per la volgarità inserita all'interno di questa frase, non era mia intenzione, ma mi è proprio spuntata naturale mentre uso la Galaxy Map. Perché? Perché è uno strumento bello, potente, eccetera, eccetera, ma altrettanto frustrante a volte. Allora, tornando a noi, velocissimamente, le economical route sono le rotte economiche? No, sono le rotte a livello di consumo di benzina, di carburante, quindi se io devo andare, facciamo un percorso un po' più lungo, per esempio, mettiamo che vogliamo andare qui a Cino, Kino, quello che sia, facciamo la route in modalità economica, quindi massimo risparmio di carburante, il più alto risparmio di carburante di tutte le rotte possibili da qui a qui, lui ci calcolerà in 1, 2, 3, 4 jump, 1, 2, 3, 4, 5 jump, scusate. Perché? Perché qui risparmio ho il massimo risparmio, ho il minimo consumo di carburante, ecco, mettiamola così. Invece se voglio andare fastest route, come vedete, pam pam, 1 e 2. Perché questa differenza? Perché più lungo è più alto è il numero di light years che vi separano, maggiore sarà il consumo di carburante. Giusto, mi dite, beh, è logico, sì, ma non è una progressione lineare. Per cui se devo fare un jump di, faccio un esempio, di 5 light years, consumerò 1. Se devo fare un jump di 10 light years, non consumo 2, consumerò 2.5, consumerò 3, quello che sia. Comunque consumo di più che non fare 2 jump da 5 light years. Quindi qui bada al consumo di carburante, qui invece alla proprio
tempo di percorrenza. Non gliene importa niente di quanto consumerete, ma vi porta con il minor numero di jump possibili da qui a qui. Quindi eccoci qua, questo 1 e 2. Con l'FSD Boost invece ci dà la possibilità di gestire le iniezioni di nel vostro FSD per calcolare la rotta fino alla vostra destinazione. Quindi mettete caso che volete arrivare qua, ok? Non potete plottare la route perché siete fuori il vostro jump range, quindi questo è jump singolo. Eccolo qui, vedete che non potete farlo, qui invece potete farlo perché con questo jump range, no, neanche qua, scusate, andiamo fuori i 45 light years che possiamo percorrere, invece in questo caso qui possiamo farlo, tac, calcola la rotta e via. E mi direte, sì, vabbè, ma cosa mi serve? Può essere utile nel momento in cui dovete fare di jump con l'FSD Boost. Non potete mescolare l'FSD Boost con le normali rotte perché non funziona come avete visto. Quindi fate attenzione se usate questa impostazione che trovate nell'area di sintesi della nave. Andiamo velocissimamente, eccola qui, FSD Injection, Basic, Standard o Premium. Quindi come vedete qui 100% distance, 50% distance più 25% distance. Quindi se avete i materiali e volete fare un jump più lungo potete farlo in questo modo qui. Ovviamente consumerà i materiali che sono indicati in questa tab. Se li avete bene, se non li avete non potete farlo, farete un jump un po' più basso con uno standard o un basic qualora abbiate anche qui i materiali per farlo, quindi qui a posto. Torniamo velocissimamente alla nostra Galaxy Map perché ci sono un sacco di cose da vedere e molto poco tempo per trattarle tutte. Allora, la System Map la vediamo un attimo alla fine, quindi questo un attimo, un appunto sul primo pannello, quello del calcolo delle rotte, che è molto comodo. Io uso sempre le fastest route perché? Perché non mi importa assolutamente il consumo di carburante, dopo vedremo anche il perché col fuel scoop questa cosa poi diventa non problematica. Perché mi dite, sì, ma se trovo 5 stelle dove non posso fare carburante, dopo vediamo come evitare questo problema. E prima di concludere, sì, no, beh, dai, andiamo avanti, dopo vediamo un attimo le varie tab e le varie altre cose. Allora, adesso intanto focalizziamoci su quello che la nostra Galaxy Map ci dà a disposizione nel menu di sinistra. Allora, eccoci qua, bookmark. Allora, bookmark preferiti, come nei browser, potete mettervi dei segnalini su sistemi o su Starport o PNT all'interno del sistema o quello che sia. Come vedete, qui a Cremine abbiamo selezionato e buffato il bookmark sul sistema, mentre a Giriac qua abbiamo fatto un bookmark all'interno del sistema. Per cui, dai... Ecco, come vedete è sempre problematico perché non siamo in prospettiva ma siamo in isometria qua dentro, quindi yeah, ogni tanto ci confondiamo. No, non è vero, c'è una leggera prospettiva come la vedete da qui, ma a volte è un po' truffaldina. Allora andiamo nella System Map, icona questa qui, e come vedete ecco qui dove abbiamo fatto il nostro bookmark, perché qui c'è un ingegnere dopo con tutti i suoi con tutte le sue cose. Comunque noi ho fatto il bookmark sull'ingegnere, potevo evitarlo perché c'è già la sua icona, non mi interessa, ho voluto farlo, che così vedete appunto questa icona qui. Così anche visivamente capite subito, piano, troppo indietro. Così dicevo, visivamente capite subito dove il bookmark vi porta invece all'interno del sistema e basta, oppure invece dove il bookmark è in uno stardock o pianeta nella system map. Quindi questa è la differenza principale tra questa icona e questa icona qui in alto a 64 arieti, o Tianmu o quello che sia. Insomma, dopo voi vi gestirete le vostre. Tasto destro sul pannello dei bookmark potete cancellare il bookmark, plottare la route direttamente da dove siete oppure fare edit e quindi rinominare il bookmark. Molto semplice, molto intuitivo e molto anche veloce. Adesso sfruttiamo la Galaxy Map per tornare indietro senza dover farci tutte le milioni di ricerche. Esaurito l'argomento bookmark, andiamo sull'argomento più goloso e corposo della Galaxy Map. Che cos'è? È la parte dei filtri, chiamiamola così, perché niente di più, niente di meno, si tratta di filtri. Realistic, quindi abbiamo le icone delle stelle che rappresentano la classe della stella e poi tutte le rotte che dipendono appunto da quello che abbiamo impostato qui, se economiche o fastest. Quindi, eccoci qua.
Niente di più, niente di meno, ma nell'area map cominciamo a vedere un sacco di cose. Allora, non, come vedete, tutte le stelle hanno il colore grigetto. Perché? Perché non abbiamo visualizzato altro. Show Trade Route invece cosa fa? È un filtro che sarà attivo per qualsiasi selettore selezionate qua. Ok, quindi show by color, show by size, vabbè, questo lo uso poco, quindi non so neanche perché esista, però c'è. Comunque, Trade Route è comodo perché come vedete vi visualizza tutti i materiali, minerali, machinery, quindi macchinari, tecnologia o quello che sia, da dove parte e dove arriva. Quindi questo è comodo per capire chi produce cosa, chi compra cosa, chi vende cosa. Quindi questo è utile a chi dovesse fare trading e via discorrendo. Ci sono altri filtri che vanno a braccetto con questo, dopo li vediamo. Sì, bene, ok. Allora, torniamo a noi. Ecco qui, questi invece sono delle voci importantissime se dovete utilizzare la Galaxy Map. Perché? Perché vi consentiranno di filtrare le stelle e vederle in base a allineamento, quindi alleanza. Traduciamo correttamente. Alleanza, nessuna. Quindi tutte le stelle in grigio non sono alleate con nessuno. Per esempio questa o quell'altra. Cosa vuol dire? Probabilmente o sono dei sistemi dove non c'è nessuno, o sono dei sistemi anarchici o quello che sia. Perché se fossero sistemi popolati ma con nessuna affiliazione, sarebbero indipendenti. Se no, federazione, impero, alleanza. Quindi molto semplice, anche qui molto intuitivo il tutto. Quindi non c'è molto altro da dire su questo filtro. Governo, tipologia di governo, quindi nessuno, anarchia, colonia, democrazia, imperiale, bla bla bla, e quello che sia. Anche qui dopo serve perché se state cercando determinati tipi di governi per fare determinate cose, poi insomma, boh, dipende dalle missioni o da quello che state affrontando all'interno del gioco. Quello che ci interessa adesso è economy. Economy perché, come vedete, estrazione, raffineria industriale, agriculture, terraforming, bla bla bla. Quando dicono andate in un sistema high tech, beh, bello, presto detto, arrivo qua, map, guardo che colore ha high tech e mi seleziono il colore. In alternativo, ovviamente, spengo tutti gli altri che non mi servono, tengo solo i sistemi in high tech, terraforming, via, e non via. Quindi spengo tutto e vedo solo quello che mi interessa vedere. Attenzione, attenzione a cosa? Ad applicare questo filtro alla rotta, perché se voi applicate questo filtro alla rotta, questo va, come vedete, di pari passo al filtro che abbiamo impostato qui dentro, ma vi impedirà di passare per i sistemi in estrazione, raffineria o altre cose. Noi non lo vogliamo fare, ma se dovesse servire, eccolo qui, come vedete, questo è praticamente il suo funzionamento. Adesso dove ci ha cassola ci ha portato? Dove ci ha portato? Vabbè. Allora, selezioniamo un sistema un po' più vicino, va, che... Eccolo qua. Tac. Come vedete, eccoci qua. Se noi avessimo applicato il filtro alla rotta, guardate che razza di percorso vi fa fare per arrivare qui dentro. Quando noi invece disabilitandolo possiamo fare pac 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 e via. Quindi fate attenzione appunto quando applicate questi filtri. Eccolo qui, se lo applicate, come vedete a questo punto non cambia niente perché li ho abilitati tutti. Quindi eccolo qui, niente. Così funziona e così è. Allora, dopo economy, andiamo su stato, anche qui apply filter to root, questo è dappertutto, quindi fate attenzione se lo abilitate o lo disabilitate. Allora, questi sono lo status dei sistemi, se sono in guerra, lockdown o quello che sia. Vi dicono andate in un sistema in civil war, va bene, lo trovo qui dentro, sono quelli verdi. Spengo gli altri, me lo vado a trovare qua in zona, non ne vedo neanche uno, ah sì, eccolo qua, invece UMAPSI in questo momento è in civil war, per esempio. E quindi se vi dicono andate in sistemi che sono in questo tipo di stato, andate là. Alcuni sistemi interessanti da vedere sono quelli tipo Infamine, Outbreak, perché? Perché sono comodi, per esempio soprattutto quelli Infamine nei distribution point, per fare le scansioni degli FSD Wake, perché saranno dei posti dove ci saranno tanti FSD Wake, quindi quando vi dicono andate in sistemi Infamine, carestia, andate a cercarli direttamente da qui, non applicate i filtri alla root, se no vale lo stesso discorso di prima, noi dobbiamo arrivarci nel minor tempo possibile, quindi applicare questi filtri. Cosa possiamo fare? Possiamo evitare per esempio invece un sistema, allora a questo punto li abilito tutti tranne quello che voglio saltare, applico, scusate un attimo, viva il naso che si fa sentire stasera. Comunque dicevo,
e selezioniamo tutti, applichiamo i filtri alla root, allora in questo caso qui eviteremo i sistemi, per esempio in Civil War, non voglio rimanere invischiato in guerra o altre cose, lo faccio così. Quindi eccoci qua, queste meccaniche valgono per tutti i selettori show by color. Security, anche qui high, medium, low, lawless, anarchy, anarchy di nuovo come vedete, eccoci qua, quindi cerchiamo i sistemi in questo tipo di stato. Sappiamo che i sistemi high security troveremo pochi pirati fino ad andare ai sistemi completamente anarchy dove potremo trovare di tutto. Ok. Perfetto, le security li abbiamo visti. Star Class invece, ecco qua, secondo filtro invece importantissimo per chi inizia a giocare, perché? Filtro che ho lasciato attivo ed ho attivo praticamente quasi da sempre, perché? E a parte quando vado a fare un po' di esplorazione, e questo è comodo perché i primi 7 tipi di stelle sono tutte le tipologie di stelle dalla quale potete recuperare benzina. Quindi come vedete, se ho selezionato questi 7, ho applicato il filtro al calcolo rotte, scusate il naso. E cosa succede? Quando io adesso andrò a calcolare le rotte, tutte le rotte passeranno attraverso delle stelle dove io posso fare benzina, quindi posso anche permettermi di avere dei serbatoi più piccoli, perché tanto so che quando vado a farmi il calcolo delle rotte, tutti i sistemi che visiterò avranno almeno una stella dove io potrò fare rifornimento, quindi questa cosa è comodissima per aumentare i vostri jump range, gestirvi un attimo la navigazione dello spazio. Se non vi interessa lo togliete e dopo affari vostri, come vedete qua già cambiano le rotte. Ecco qui, abbiamo un jump che si sposta da lì a qui. Perché? Perché di qua è più veloce e non ho una stella però dove posso fare benzina. Qui invece ho la stella dove posso fare benzina, allora il sistema mi manda super di qua. Quindi attenzione a questo filtro che è davvero davvero importante. Punto a capo. Andiamo avanti. Visited Stars, anche qui. Non ho capito se sono le stelle che io personalmente ho visitato o se sono già state visitate da altri. Da quello che ho visto, ho avuto modo di testare, sono quelle che sono già state visitate da altri, qualcuno ha già scoperto qualcosa là dentro, per cui la stella principale è già stata inserita nel registro galattico, nella mappa galattica, nei dati globali galattici, chiamatelo come volete. Quindi se volete trovare dei sistemi che non sono ancora stati visitati da nessuno, pac, pac, e così girerete solo sistemi non visitati da nessuno. E da vari commenti che leggevo online dicono che questo sistema di filtro non è molto preciso, però non ho voglia di indagare ulteriormente, lascerò a voi questa scoperta, quindi eventualmente datevelo come missione da fare all'interno del gioco, andiamo a scoprire se il filtro Visited Stars funziona correttamente o meno. Ok, detto questo, Local Cartographic Data, qui da nome proprio, mi fa vedere se ho i dati cartografici dei sistemi limitirofi. Ah, ecco, ok. Ok, adesso me li sta caricando un attimo perché avevo il puntatore un po' distante. Ok, adesso puntiamo bene su Otienses ed ecco qui. Se ci sono i dati dei sistemi vicini ve lo segnerà in azzurro, altrimenti in rosso. Quindi qui posso andare a comprare i dati planetari, vedete qui, mentre qui, per esempio a Kui Shen, non posso perché dove sono io adesso non ci sono i dati cartografici di questo sistema, quindi molto semplice e molto intuitivo qua. Trade Data Shop, invece, altra parte importante perché? Perché mi dirà se ci sono, se posso acquistare i famosi trade data, quindi pian pianino vediamo anche tutte le varie icone qua. Se non posso acquistare i trade data dovrò per forza recarmi sul sistema per ottenere i trade data di questo sistema per capire se mi è vantaggioso commerciare o meno su questi sistemi. Ok, detto questo procediamo oltre e basta. Come vedete abbiamo esaurito tutte le impostazioni per quanto riguarda i filtri delle mappe. E le meccaniche come vedete sono molto semplici, basta abilitare e disabilitare le varie opzioni, non vogliamo niente, mettiamo su non e siamo a posto. Show by size, population, eccetera, eccetera. Qua un altro filtro per dire se è tanto popolato o poco popolato. Io sinceramente questo filtro non lo abilito mai perché mi interessa relativamente. Bene, detto questo abbiamo esaurito le prime due macro categorie, andiamo sulla categoria del Power Play. Categoria del Power Play, funzionamento che avete già visto nel video sul Power Play se l'avete visto, se no potete andare lì e c'è un ripassino anche del funzionamento del Power Play. Anche qui selezioniamo il potere che ci interessa,
Yuri Grom, bla bla bla, noi adesso siamo con Denton Patriots, Show Headquarters, come vedete ci porta automaticamente sull'Headquarters, Open Power Overview non lo faccio perché sennò... Poi, le modalità di visualizzazione, i sistemi, tutto, quindi tutto quello che riguarda la potenza in oggetto, e basta, quindi vi dà questi dati qui, eccetera eccetera. Dopo ci sono i vari colori qui a destra e a sinistra che hanno i loro specifici significati. Non chiedetemi quali sono perché non ho trovato una leggenda, e quindi boh, può essere che siano filtrati in base alla popolazione, in base ai command capital, non lo so, non lo so, questa parte proprio la ignoro. Quindi come vedete ci sono delle cose che anch'io della Galaxy Map faccio fatica a ricordarmi, sono tante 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 davvero. Invece una tab molto importante è quella di Expansion, perché così potete vedere dove ci stiamo espandendo. Qui vedete Expansion Attempt, Expansion Being Opposed, quindi qui ci sono dei tumulti. Top 10 Prepared System, quindi tutti i sistemi che sono stati preparati in ordine dal primo all'ultimo, quindi qua ne abbiamo uno, vabbè, dopo sarà 1, 2, 3, 4, 5, quello che sia. Quindi dove si sta preparando un'espansione nel prossimo ciclo di Powerplay, e basta, insomma, questo per quanto riguarda l'espansione. Questo ci è utile per capire dove possiamo andare anche a combattere nel caso, quindi tirar giù le navi per prenderci 10 meriti a nave. Se ci fossero dei sistemi in undermining, eccoli qua. Siamo nei sistemi controllati perché undermining ce li visualizza qua, quindi qui per esempio stanno facendo undermining in questo sistema qui. C'è qualcuno che viene qui ad uccidere i nostri amici, quindi possiamo andare qui e impedire l'undermining all'interno di questo sistema. Questo anche vale un po' per il lore, quindi per tutto quello che è, diciamo, l'ambientazione e i filtri, insomma, dove poter andare a vedere. Come vedete non possiamo applicare questi filtri al calcolo delle rotte, ma in questa situazione qui varranno i due filtri che abbiamo precedentemente impostato, quindi le fastest routes e le star class che vediamo qui, ecco qui, perfetto. Questi due filtri qui verranno applicati quando calcoleremo le rotte per il power play. Detto questo, andiamo velocemente a vedere una system map, quindi prendiamo anche OTNS e via discorrendo, così concludiamo anche la parte di system map e dopo andiamo a chiudere anche il video. Allora, System Map, come vedete qui, vi presenta tutti i pianeti. Sarebbe stato bello avere anche proprio l'effettiva posizione del pianeta rispetto alla stella, perché da qui si fa un po' di fatica a capire le effettive distanze. Quindi abbiamo solo, è praticamente una lista di pianeti, di stelle, pianeti, lune e spazioporti. Quindi le effettive distanze si possono intuire dal fatto che questo è prima di questo, ma se per esempio questo sta ruotando qua o sta ruotando qua, noi non lo sappiamo, quindi noi potremo arrivare anche qui, questo ci è segnato vicino, ma dalla nostra posizione alla sua posizione reale c'è tutta questa distanza che da questa mappa non viene calcolata, perché viene calcolata, vi dirà una mera distanza dell'orbita di questo elemento da questo, dal punto di entrata, quindi è utile fino a un certo punto. Comunque, insomma, consultabilissima e niente da dire. Se clicchiamo direttamente qui ci porterà lì, possiamo, come vedete, senza dover andare spazioporto per spazioporto a vedere dov'è, li possiamo selezionare direttamente dalla lista che vediamo qui, per esempio così. E qui avete visto tutto. Poi possiamo calcolare la rotta direttamente fino a questo pianeta. Adesso mi dà route unavailable perché siamo parcheggiati dentro questo sistema. Se noi fossimo... prendiamone uno vicino, dai, che facciamo? Fallisci. Ah, fallisci. Speriamo di no. Ok, bene. Un nome, tutto un programma. Perfetto, infatti non aveva i system map, i system data. Eccolo qua. Invece accediamo alla system map di quest'altro sistema e posso fare la rotta, come vedete, direttamente a uno spazioporto preciso o anche a un pianeta o luna precisamente. Quindi entro e poi ho già la rotta che da qui mi porterà fino a qui. Ecco qua, quindi questo è quanto. Possiamo andare a vedere la mappa planetaria, quindi qui ci avviciniamo e vediamo anche le basi che sono all'interno del sistema. Stessa cosa, posso fare la rotta direttamente fino a queste basi. Posso mettere il bookmark tanto quanto in precedenza e quindi così questo è il funzionamento. Non c'è molto altro da dire sulla system map se non che se state cercando dei materiali particolari, vediamo se li troviamo. Che fortunati che siamo qui. Se abbiamo i dati della superficie planetaria, se no li dobbiamo ottenere col Detail Surface Scanner,
e qui ci dà anche i dati dei micromateriali che troviamo sul pianeta, quindi così possiamo anche farci un'idea se può essere un pianeta dove atterrare, scendere col rover e cercare questi materiali, se può ne valerne la pena oppure no. Quindi questo si fa così. Se dovesse avere un circolo rosso qui intorno, perché sono circondati di rosso o blu, allora blu potete atterrarci, rosso potete atterrarci ma solo con un relativo permesso che solitamente viene rilasciato dalla superpotenza, dalla potenza o dalla fazione del luogo, quindi fateci attenzione a questa cosa qui. Le barrette verticali vi dicono che ci sono delle basi, se non ci fossero delle basi, allora andiamo qui, andiamo a trovarne una qui. Dai, eccoci qua, come vedete questo ne è un esempio, qui potete atterrarci ma non c'è nessuna base permanente sulla superficie della Luna. Quindi questo è quanto, non c'è molto altro da dire, diciamo che l'utilizzo della Galaxy Map si compone di tutte queste varie meccaniche qui, e usciamo un attimo dalla System Map invece, quindi è così, diciamo, quindi Galaxy Map e System Maps, questo va a esaurire un attimo tutto l'argomento. Sono strumenti molto potenti che vi aiuteranno molto nella navigazione, nel tracciare le rotte, nel capire che sistemi e come raggiungerli, nel capire come spostarvi nell'universo, come gestire magari l'FSD Boost o altre cose, e se state cercando sistemi con una particolare economia, quindi magari cercate cibo o prodotti tecnologici, solitamente prodotti tecnologici, scusate, solitamente i sistemi high-tech sono quelli che hanno la più alta varietà di moduli installabili nelle navi, quindi anche lì la ricerca del sistema high-tech vi darà la più alta probabilità di trovare il modulo che cercate. Ovviamente ci sono un sacco di risorse online che possono bypassare queste ricerche e dirvi ok, dovete andare lì. Quindi tanti dei discorsi che abbiamo fatto vanno un po' a decadere nel momento in cui andate a fare la ricerca online dove altri comandanti, altri piloti, altri giocatori hanno già condiviso, trovato, fatto, brigato e documentato. E la cosa però comoda sempre qui, vi ricordo di impostare le fastest routes, quindi le rotte veloci, come sul navigatore percorso breve, che impostate anche quando siete su Google Maps o similari, e nella mappa per Star Class le prime 7 e quindi applicare il filtro alla route. Diciamo, questi due passaggi sono fondamentali, soprattutto all'inizio. Poi tutti gli altri vengono un po' da sé, le meccaniche, come avete visto qui, sono praticamente le stesse e non c'è molto altro da dire. Quindi vado a concludere velocemente, non mi dilungo ulteriormente su questo aspetto. Ne avevo parlato con con alcuni ragazzi in canale che mi hanno chiesto ma come funzionano, come non funzionano, quindi ho deciso di dedicare un video al funzionamento esclusivo al funzionamento della Galaxy Map, appunto per mostrarvi un po' di tutti i vari menu che avete a disposizione, alcuni piccoli trick, quindi alcuni piccoli consigli per ottimizzare già da subito le vostre rotte e quindi anche la vostra navigazione all'interno dello spazio di Elite Dangerous, e quindi questo è quanto. Dopo altri piccoli dettagli o cose del genere domandate pure nei commenti del video, siamo qui ben disposti a rispondervi, a chiarirvi un attimo tutti i vari dubbi. Anch'io nel caso ho i miei dubbi su questo gioco, quindi anche le domande sono sempre un ottimo modo per condividere e imparare per tutti, quindi non abbiate mai paura di fare domande, anche per quanto anche possano sembrare banali. Se non lo sapete, domandate. È una cosa che io ho sempre fatto e ho avuto i miei buoni riscontri. Quindi non preoccupatevi, domandatemi pure, non c'è nessunissimo problema, anche perché ci sono delle cose che come avete visto anch'io ignoro e se posso magari trovare le informazioni che ci aiutano a giocare meglio, ben venga, perché questa è una cosa ovviamente utilissima ed è lo scopo anche un po' di tutti questi video. Quindi detto questo chiudiamo, Virus101 vi ringrazio tutti i supporter del canale, ringrazio tutti coloro che si sono registrati ultimamente e che si registreranno nel futuro, speriamo che siate sempre più numerosi ovviamente, quindi facciamo un po' di self promotion e quindi detto questo direi che ci siamo. Virus101 saluta e ringrazia tutti e transmission out.